Gli alberi possono comunicare tra loro attraverso un sistema sotterraneo di radici e funghi chiamato Wood Wide Web. Questo network permette agli alberi di scambiare nutrienti e inviare segnali di allarme in caso di pericolo. Ad esempio, un albero attaccato da insetti può avvisare i vicini, che iniziano a produrre sostanze chimiche di difesa. Questo sistema di comunicazione sotterraneo è essenziale per la salute e la sopravvivenza delle foreste.